Per te vita... Sì, no, stai... Sparte sul rinesto... Uè! Uè! Stiamo andando bene? Si bravi eh Mauro? Marco secondo il maschio? Franco Marco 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 Ma pure di spalle La testa, la testa Sorriso Ho preso l'infinito e ho preso l'alto per il baglio Destra, destra Finistra, finistra Avanti, dietro Avanti, dietro, avanti E poi avanti, sempre dritto In bagno, direttamente in bagno Dai, fai gli auguri di buona pasto, dai Francesca, auguri di buona pasto Stai dicendo auguri? Ah, auguri Sì, comunque qua qualcuno sbaglia Dai, fai l'alto, Marco Ti conviene, dire di sì Libro, no, ti ho postato